Salve a tutti e benvenuti in questo nuovo video dove vi parlerò dei sensori di parcheggio che ho scelto per la mia vettura. Infatti, al posto di prendere i comuni sensori di parcheggio a ultrasuoni per i quali va bucato il paraurti o i sensori da montare sulla targa, che ovviamente vanno montati solo posteriormente e non anteriormente e che comunque hanno una visuale di impiego abbastanza limitata, ho scelto di montare i Proxel a funzionamento elettromagnetico. I sensori di parcheggio Proxel, come anche quelli di altre marche sempre con lo stesso funzionamento, sono composti da una striscia in materiale metallico che si applica all'interno del paraurti e che, grazie ai cambiamenti del campo magnetico che presentano gli ostacoli contro i quali rischiamo di sbattere, manderanno il segnale alla centralina che farà suonare questi sensori. Ho scelto questi sensori ovviamente oltre per il fatto di essere a montaggio totalmente invisibile. Infatti, come potete vedere, il paraurti è praticamente nuovo, immacolato, senza il minimo segno che possa far pensare che ci siano montati dei sensori di parcheggio. Li ho scelti sia perché non sono presenti più sensori di parcheggio lungo il paraurti, ma è presente un unico sensore di parcheggio che non lascia punti ciechi e che in generale risulta essere più preciso. Un grosso svantaggio di questi sensori è che con la pioggia impazziscono totalmente, anche se il produttore ci dichiara che l'ultimo segnale di avviso comunque ce lo dà anche se impazziscono con la pioggia. Vi assicuro che con la pioggia diventano quasi del tutto inutili. Un altro vantaggio, dipende un po' dai punti di vista, dipende dal loro funzionamento. Infatti, come potete vedere anche dal video, questi sensori ci permettono di arrivare veramente molto vicini all'ostacolo, quindi per i parcheggi paralleli sono perfetti, ma se pensiamo di usarli per avere un minimo di preavviso dall'ostacolo, ecco, non sono esattamente la scelta ideale. Inoltre, se siete un po' ansiosi, all'inizio, soprattutto quando ancora non vi fidate di questi sensori, è normale pensare che state già sfasciando la macchina quando in realtà avete ancora margine. Un'altra caratteristica del sensore elettromagnetico è quella di non rilevare gli ostacoli per distanza, ma soltanto se ci avviciniamo. Cosa significa questo? Con i sensori di parcheggio normali, se noi abbiamo un albero dietro ma stiamo fermi, quelli suoneranno perché rileveranno l'albero. Questi sensori invece suoneranno soltanto se ci avviciniamo all'albero, il che significa che se ci muoviamo in maniera parallela a un muro, anche se i sensori vedranno il muro vicino, non suoneranno, perché muovendoci in maniera parallela non andrà a variare la nostra distanza dal muro. Stessa cosa con ganci di traino, ruote posteriori o altre cose che potremmo avere dietro la macchina. Al contrario dei sensori ultrasuoni che suonano indipendentemente da dove è l'ostacolo, nonostante qualche piccolo problemino, però sono dei sensori veramente ottimi per chi come me non vuole bucare il paraurti mantenendo inalterata l'estetica del veicolo, e soprattutto per chi cerca dei sensori facili da montare. E questo è tutto. Se il video ti è piaciuto, ricordati di lasciare un mi piace e di iscriverti al mio canale per restare sempre aggiornato sui prossimi video. Ciao a tutti!